Non vedo Flash Temo che dovrai accontentarti di noi Puntati! Pronti al fuoco! Puntate! Iris! Non sparate! Vuoi Flash? Prendimi Perché? Lui mi verrà a salvare E come lo sai? Cosa te lo dice? Io ci credo Iris! Ehi! Il samurai ha preso Iris Si è consegnato a lui Cosa? Perché lo ha fatto? Come la liberiamo? Barry! Iris sei in pericolo! Devi aiutarla! Dubito che frenandoti tu sia diventato l'uomo che oggi sei Musei, cortei, trofei, licei, prevei! Ti prego figliolo! Ti prego! Io ti voglio aiutare! Lo farò! Ma lei ora ha bisogno di te! Se no morirà! Hai sentito cosa ho detto? Iris morirà! Barry è fuggito! Sapete cos'altro manca? La nuova tuta! Che succede? Flash è tornato! Avete visto quanto è veloce? Così non lo sono mai stato Né tu né altri Dove la sta portando il samurai? Sono già oltre Danville Là c'è solo aperta campagna e... E cosa? Forza Barry, prendila! La nuova tuta! Flash, bentornato a casa. Barry! Sei tornato da me! Sempre.